Mancano 2 giorni alla chiusura del calciomercato in Premier League e meno di un mese in Spagna e in Francia. E se le voci su Milinkovic-Savic continuano a girare, ci ha pensato il giocatore a fugare qualunque timore dei tifosi biancocelesti. Il centrocampista ha infatti pubblicato sui social un collage di foto che raccontano i suoi 4 anni trascorsi nella capitale, cordando il tutto con la frase «Felice di indossare da 4 anni questa maglia con l'aquila sul petto». La manifestazione d'amore per il club sembra essere una prova inconfutabile riguardo al futuro del giocatore. Milinkovic resterà con la Lazio. In casa Roma continua la telenovela intorno al futuro di Edin Dzeko. L'attaccante, secondo le previsioni degli esperti, avrebbe dovuto raggiungere l'Inter di Antonio Conte da tempo, ma ad oggi tutto tace. I giallorossi non si smuovono infatti dalla loro richiesta di 20 milioni di euro, quota alla quale l'Inter non ha nessuna intenzione di arrivare, stoppando l'offerta ad una manciata di milioni in meno. La Roma non si smuove sostanzialmente per 2 ragioni. La prima è economica, non ha infatti intenzione di svendere il bosniaco, la seconda invece è di reparto. Il sostituto di Dzeko sarebbe dovuto essere Gonzalo Higuaín, il quale però non ha mai aperto alla possibilità di lasciare Torino. Sullo sfondo si palesa un'altra possibilità. Petracchi è volato infatti a Montecarlo per sondare la pista Falcao, che potrebbe divenire l'alternativa in attacco per il tecnico Fonseca. Saltato il passaggio al Benfica, Mattia Perin potrebbe ora aver trovato una nuova casa. Il portiere della Juventus è infatti a un passo dal trasferimento al Monaco. A dirlo è il quotidiano portoghese A Bola, secondo il quale la dirigenza bianconera avrebbe già trovato l'accordo col club del Principato allenato da Leonardo Jardim. L'operazione potrebbe chiudersi con un prestito con diritto di riscatto fissato a 12 milioni di euro. Dopo il no del Benfica al termine delle visite mediche, Perin è tornato alla corte di Sarri, ma senza disfare le valigie, in attesa di trovare una sistemazione che gli permetta di giocare di più. Per James Rodriguez, uno dei nomi più caldi di questo calciomercato, la destinazione più probabile sembra essere il Napoli. L'attaccante classe 91 è stato a lungo conteso dalla società partenopea e dall'Atletico Madrid, ma il club spagnolo sembra ormai essersi ritirato dalla trattativa. Il club azzurro sembra quindi essere l'unica prospettiva e secondo il quotidiano spagnolo AS sarebbe già pronta una nuova offerta per il Real Madrid, prestito con diritto di riscatto fissato a 35 milioni di euro. Il Napoli avrebbe già raggiunto un accordo con l'agente del calciatore riguardo all'ingaggio, 6,5 milioni netti, e ai diritti d'immagine. Dovrebbe mancare poco quindi per definire il futuro del colombiano.